Romina Power, i momenti più belli della sua vita raccolti tutti in una foto, che emozione! Romina Power scava nel profondo dei ricordi e mostra ai suoi fan una foto in formato famiglia, dove è rappresentato il meglio della sua vita. Romina Power e Albano, Get Images, come un fulmine a ciel sereno, Romina Power interviene, freddo, e rende felici tutti i suoi fan, rispolverando il meglio della sua esistenza. Madre di tre figli avuti con il cantautore, Albano ha avuto una vita caratterizzata da tanti alti e bassi, conditi da sofferenze atroci. La prima che verrebbe in mente a chiunque corrisponde al volto smarrito di Ilenia Carrisi. Mamma Romina, una nobil donna con i valori della vita intrinsechi nel DNA ha cercato in vano, in giro per il mondo la sua bambina, fuggitiva. Oggi quel dolore della perdita rappresenta ancora una ferita, impossibile da risanare. A meno di un clamoroso colpo di scena, se mai fosse davvero viva e nascosta da qualche parte in questo mondo selvaggio.